emozioni che provo quando scendo in pista. Sono diverse le emozioni che provo. Naturalmente dipende sempre dallo stato emotivo di quando uno si trova in circuito, perché magari uno, vedi, stiamo qui insieme, io provo una cosa, quando vado in pista ne provo un'altra. Certo. Non sono sempre i giorni che tu stai bene, ma vai in pista, però magari non ci puoi andare, però stai lì e devi fare il massimo. Quindi le emozioni dipendono sempre dallo stato di forma che uno ha. Per me andare in moto è sempre una gioia, un divertimento,